ciao a tutti bentornati sul canale e oggi giocheremo credo le ultime due si le ultime due delle ultime quattro partite e giocare la prima col san paoli ogni partita se nel senso che per salvarci dobbiamo praticamente vincere tutta allora sentiamo bianca e marrone no sono cascola blu e marrone e io non è un po che non gioco quindi non mi ricordo neanche la formazione com'è giochiamo così l'obiettivo qua con il mod di burgo era salvarci vediamo se ci riusciamo riguo ecco riguo uno che bisogna puntare sulla difesa sembra forte seguilo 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 bravo mamma mia colchierone knoll no? eh dai dai costly non l'avevamo detto su questa squadra ma puntare su costly e l'altro esterno non l'avevo portiere non l'avevo portiere non l'avevo portiere giacchella bravo giacchella no ma che cuore che hanno questi non l'avevo portiere ahi possiamo uscire a palampiede costly costly oh però maio scorsio eh con te ma ma vaffan bagno va no non è fuor gioco bravo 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 tenete palla bravo bravo c'era palla c'era palla c'era palla c'era palla e c'era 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 potrebbe essere un gol salvezza questo chi è il gioco vuole essere cambiato no, Dey è infortunato che credo bravo anche se è infortunato bravo e dai spaccagli una gamba bravo ancora Jekyll ci prova ma è proprio infortunato coso ah si Dey abbiamo un po' di mare vabbè proviamo vai costly dai e tira oh il profeta con te secondo gol eh questa squadra con qualche innesto con qualche innesto può giocare potrebbe diventare bella forte ma ma come gioca come gioca non Oh Mamma mia come giocano Angolo Siamo solo al 63esimo Qualche cambietto Che peggio No, c'è il suo testo Scopo a stare e scopo a bagno Non posso andare perché devo prendere l'arma Guarda il punto Dai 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 Oh Oh Ma che scorso Ma no perché Mamma mia Brasto Bravo Brasto Molta calma Bello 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 No, ma il treno è stato sinistro. Vabbè, stick. Ostri! Bravo! Omma mia! Con te! ... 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